Io penso al bene della comunità! Vero, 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 ti ringrazio, ti ringrazio. Voglio cambiare vita, voglio entrare nel mondo dello spettacolo. Vieni, vieni avanti caro, vieni. Le strade mi avvolgono di notte con un senso di sicurezza, nell'anonimato del buio, dove nessuno ti riconosce, dove tutte le cose si fondono. Ci sono 50.000 euro, tutti per te. Tu la vorresti vedere, la voce. It covered up my soul.